Ciao a tutti, oggi vi faccio vedere come si fa questo top. Sul davanti si presenta in questo modo, mentre sul dietro è così. Ed eccoci al nostro top, Claudia. Allora, andiamo adesso a analizzare per bene il top prima di iniziare a lavorare. Allora, io vi ho fatto uno schemino in modo tale che possiate avere tutto un po' sotto mano, diciamo, e non ci siano appunto delle confusioni. Allora, vi abbasso un attimino la telecamera così vediamo meglio insieme le misure e vi spiego anche come fare. Allora, io ho disegnato qui il top e vi do adesso delle misure. Ho creato un top per una taglia S, però considerate sempre che la lana o il cotone tendono sempre ad allargare, quindi molto probabilmente oltre ad una taglia S questa va bene anche per una M. E in ogni caso, comunque, voi cercate sempre di avvicinarvi alle misure di una determinata persona a cui andrete a fare il top, o perlomeno le stesse misure che avete voi, se il top appunto è per voi. Allora, intanto volevo dirvi una cosa, questo è un top, ma volendo potete trasformarlo anche in una canotta, per chi ovviamente non vuole utilizzare ad esempio un top. La tecnica è sempre la stessa, basta solamente aggiungere ovviamente più centimetri sulla pancia. Allora, essendo questa una taglia S, ok, ehm, partiamo da una circonferenza di fianchi che è 74 centimetri. Quindi io cosa sono andata a fare? Ho fatto 74 centimetri diviso 2 perché ovviamente andremo a lavorare prima una parte e poi la parte di dietro e andremo poi a cucirle. Quindi la prima parte, quindi la parte A e la parte B sono identiche, per cui partiamo da una base di 37 centimetri che ho posizionato qui, quindi significa che dall'altra parte metteremo gli stessi punti che abbiamo messo ovviamente sul davanti per il dietro, per intenderci. Quindi partiamo da una base di 37 centimetri, ho fatto un elastico di 6 centimetri 1,1, quindi in questo caso appunto l'elastico è di 6 centimetri, quindi da 6 centimetri l'elastico, ed è stato fatto appunto 1-1, nel senso che ho alternato un rovescio ad un diritto. Vi dico un rovescio a un diritto perché allora, quando noi andremo a fare l'elastico, partiamo con il vivagno che vi avevo praticamente spiegato già nei video precedenti, come farlo, perché andremo poi a cucirlo e vi spiegherò come cucire quel determinato elastico. Allora, se noi partiamo appunto da un rovescio, con il vivagno che vi farò vedere io, dall'altra parte ci ritroviamo di nuovo un rovescio. Quindi partiamo sempre dal presupposto che il vivagno che io vado a creare dà la forma di un diritto. Quindi ovviamente dall'altra parte, se noi iniziamo con un diritto, andremo a fare diritto, diritto, diritto e non va bene. Per cui per avere una linearità noi iniziamo da un rovescio a fare l'elastico e ho montato, nel mio caso 37 centimetri, ho montato esattamente 85 maglie a cui ho aggiunto 4 di vivagno e quindi un totale di 89 maglie. Sono andata a mettere un numero di maglie dispari
e non pari, proprio perché inizio da un rovescio e devo terminare con un rovescio. Questo è importantissimo, quindi si inizia con un rovescio e si termina con un rovescio per quanto riguarda l'elastico. Poi io ho fatto un elastico di 6 cm, voi potete decidere di farlo più alto, più basso, di cambiare anche e di non farlo magari alternando un rovescio e un diritto, ma farlo anche diverso. Io vi sto dando solo delle basi. Poi sono andata a fare, a proseguire con la maglia rasata, ok? Quindi proseguendo con la maglia rasata, quindi alternando un ferro a diritto e un ferro a rovescio, ho fatto 8 centimetri. Quindi andiamo a vedere un attimo. Ho creato praticamente il mio elastico da 6 centimetri, ok? Poi ho proseguito a maglia legaccio per 8 centimetri circa, 8-9, vedete voi. Quindi ho fatto un totale da qui a qui, in questo caso di 15 centimetri, ok? Quindi mettiamo 8, 9 centimetri, quindi totale complessivo 15. Allora, dopodiché ho iniziato a lavorare praticamente questi triangoli. Questi triangoli non sono altro che creati da delle diminuzioni che andiamo a fare da questa parte e da questa parte, da questa parte e da questa parte. Quindi cosa ho fatto? Ho semplicemente, una volta arrivata qui, suddiviso, cioè avevo praticamente tutte le maglie. Intanto, siccome ne avevo 89, ne ho aggiunto un'altra e quindi sono arrivata a 90 per avere il numero di maglie totali pari, e ho suddiviso il lavoro, quindi 45 maglie da una parte e 45 maglie dall'altra, per fare appunto il collo a V. E fin qui ci siamo. Ho utilizzato questo tipo di collo e questo tipo di raglan che io vi ho già spiegato in un video, ma che ovviamente rivedremo insieme. E sono praticamente una sorta di barrette che danno praticamente al top in sé una specie di disegnino. Allora, che cosa ho fatto? Ho semplicemente fatto appunto delle diminuzioni fino ad arrivare quasi alla punta e alla punta ho continuato a fare delle diminuzioni qui fino a che non ho creato appunto poi la bretellina. Allora, diciamo così, i centimetri di questo, quindi dal centro fino praticamente al diciamo così al collo o comunque alla spalla sono esattamente 23 centimetri. Allora, queste sono delle indicazioni che vi do io. Poi è chiaro che decidete voi in base ovviamente alle vostre taglie quante maglie posizionare, eccetera, eccetera. Avevamo una circonferenza del seno di 89 centimetri totale, quindi io sono andata a fare 89 diviso 2 perché stiamo facendo prima una parte e poi l'altra. Io tutte queste cose le dico anche per chi si sta approcciando adesso a lavorare a maglia. E quindi ho totalizzato 44 centimetri, quindi io sono partita da, tra virgolette, 37 centimetri di elastico e poi sono arrivata praticamente ad averne 44 qui. Allora, non è che per magia cioè, ci sono arrivata. Diciamo che quando si fa un elastico il lavoro tende sempre a restringersi
La maglia invece, quindi la maglia rasata, tende sempre ad essere molto più larga. Allora, infatti, è importante che voi iniziate il lavoro, qualsiasi lavoro voi state facendo, sempre con almeno un ferro di mezzo punto in meno. Cosa significa questo? Che io l'elastico, allora io ho lavorato, mettiamolo in questo modo, ho lavorato il top con i ferri del numero 4, ma ho iniziato il top con i ferri del 3,5. Quindi se voi per esempio iniziate un lavoro con i ferri non necessariamente come i miei numero 4, ma magari il numero 5, utilizzate per l'elastico dei ferri che siano ad esempio 4,5. Quindi, allora andiamo a vedere adesso il materiale che ci serve. Allora ci servono 2 paia di ferri, come vi ho detto prima, il 3,5 che ci serve per l'elastico, dopodiché abbandoniamo i 3,5 e utilizziamo i ferri del numero 4. Poi ci serviranno un paio di forbici che comunque ci servono per tagliare il lavoro eccetera. Il centimetro, ci servirà un, diciamo così, ferro alternativo per mettere delle maglie in sospeso, perché andremo a lavorare praticamente inizialmente questa parte. Quindi lavorando inizialmente questa parte è chiaro che queste maglie qui andranno in sospeso in un ferretto. Se non avete questo, potete comunque mettere queste maglie in sospeso anche in un filo normalissimo di lana e poi lo chiudete e lo riprendete successivamente. Ci serviranno dei marcapunti giusto per indicarci la metà del lavoro e anche magari le 8 maglie prima di iniziare il raglan per il collo e per diciamo così la parte dell'ascella. Ci servirà un segnapunti o se non lo avete basta tranquillamente utilizzare la solita carta e penna e vi segnate quante maglie corrispondono ai vostri 37 cm, 40 cm, quello che è, in modo tale che la parte davanti sia uguale a quella di dietro. Ci serviranno degli aghi, perché poi andremo a cucire il lavoro e per il momento mi sembra che non ci serva altro. Mi sembra di avervi spiegato tutto. Adesso non ci resta che iniziare il lavoro. Allora, con i ferri del 3,5 vado a montare sul ferro 89 maglie e le vado a lavorare in questo modo. Allora, vado a fare un rovescio e passo una maglia senza lavorarla e questo sarà il mio vivagno. E incomincio a fare il motivo elastico, quindi andrò ad alternare un rovescio e un diritto e proseguo in questo modo per tutto il ferro. Quindi un rovescio e un diritto, un rovescio e un diritto. Proseguo in questo modo fino alla fine del ferro, alternando appunto un rovescio ad un diritto. Arrivati alla fine del ferro vado a fare un diritto, un rovescio
e il vivagno, quindi passo una maglia senza lavorarla e vado a chiudere con un rovescio. Il secondo ferro, vado a fare il mio vivagno al rovescio, quindi 1 e 2 maglie al rovescio, e di nuovo alterno le maglie, quindi un diritto e un rovescio, un diritto e un rovescio, un diritto e un rovescio, un diritto e un rovescio. Quindi dove ho il diritto vado a fare un diritto e dove ho il rovescio vado a fare un rovescio. Alterno queste due maglie fino alla fine del ferro. Arrivati alla fine del ferro andiamo a fare un rovescio, un diritto e poi queste due maglie di vivagno vanno lavorate al rovescio, tutti e due, una e due. Adesso cosa facciamo? Alterniamo praticamente questi due ferri fino ad arrivare a 6 centimetri. Allora io vi consiglio in questo caso o vi segnate il numero dei ferri oppure dopo arrivate appunto ai 6 centimetri vi faccio vedere come si fa a contare il numero delle maglie e quindi dei ferri che siamo andati a fare. Quindi lavoriamo un rovescio, un diritto e al contrario un diritto e un rovescio fino a 6 centimetri. Allora, arrivati praticamente ad avere un elastico di 6 centimetri, andiamo a misurarlo. Allora, posizioniamo e lo andiamo a contare. Allora in questo caso risulta quasi 7, ma nella realtà sono 6 perché noi dobbiamo tirarlo anche in modo tale che avremo praticamente da qui circa 34 centimetri che ovviamente allargati perché appunto è elastico diventano 37 come appunto servono a noi. Poi, o perlomeno a me, vado a fare appunto un elastico di 6 centimetri, ok? Quindi un elastico di 6 centimetri nel mio caso corrisponde a 20 ferri. Quindi noi andiamo con carta e penna e scriviamo che appunto 6 centimetri sono uguali a 20 ferri. E questo ci serve per poi replicare cioè dall'altra parte praticamente per l'altro pezzo di maglione. Allora adesso vi faccio vedere come senza magari contare uno a uno i ferri, come invece possiamo praticamente capire a quanto siamo arrivati, cioè quanti giri abbiamo fatto. Allora, in questo caso noi non andiamo a fare altro che aprire praticamente le maglie e andare a contare praticamente questi quadratini, ok? Quindi andiamo a contare, facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. E in questo caso io so quanti giri ho fatto per arrivare a 6 centimetri. Adesso andiamo avanti e iniziamo a formare il corpino. Quindi abbandono i ferri del numero 3,5 e inizio a lavorare con i ferri numero 4.
ok? Quindi, allora, siccome io ho montato praticamente 89 maglie, e questo è stato fatto appunto per avere il mio vivagno che mi serve per andare poi a cucirlo dall'altra parte, e abbiamo iniziato appunto con una maglia a rovescia. Quindi adesso cosa andiamo a fare? Con il ferro numero 4 vado a lavorare il mio vivagno e poi vado ad aumentare di una maglia e faccio l'aumento in questo modo. Poi voi se avete altre tecniche lo potete fare, perché ne esistono varie. Io più semplicemente vado a fare così, vado a fare un cappietto e lo porto qui e proseguo a lavorare tutto il ferro a diritto, perché sto andando a fare una maglia rasata. Quindi proseguo tutto a diritto fino alla fine del ferro. Quindi proseguo in questo modo fino alla fine. Arrivo praticamente alla fine del ferro sempre lavorando a diritto fino alle ultime 2 maglie, che sono quelle del mio vivagno e che quindi vengono lavorate, passo una maglia e l'altra a rovescio. Il secondo ferro vado a fare ovviamente tutte le maglie a rovescio, perché sto facendo una maglia rasata. Quindi vado a lavorare il mio vivagno che è a rovescio e proseguo tutte le maglie in questo modo e quindi a rovescio. Fino alla fine del ferro. Arrivati praticamente alla fine del ferro, la maglia che è stata aumentata, per non avere un buco praticamente dall'altra parte, la andiamo a lavorare a rovescio ritorto. E in questo caso la maglia resta lineare e non abbiamo praticamente dei buchi da questa parte. Quando andiamo ad aumentare le maglie, le aumentiamo sempre all'inizio del ferro, di modo tale che comunque non si nota l'aumento. Quindi adesso andiamo praticamente ad alternare questi due ferri, quindi tutto diritto e tutto a rovescio, fino a praticamente 8 centimetri. Contatevi sempre il numero di giri di ferri che fate, e poi vi faccio vedere anche come possiamo contarli, sempre seguendo la maglia. Quindi arriviamo adesso ad un'altezza di 8 centimetri. Allora, arrivati a praticamente 8 centimetri, per in teoria 37 da questa, ma ovviamente cioè, se noi allarghiamo arriviamo praticamente a 37. Possiamo adesso iniziare a creare appunto il collo a V e lo scalfo, che poi andranno a formare appunto il nostro triangolo e quindi la fine del nostro top. Come vi ho detto prima, adesso vi faccio vedere come si contano le maglie. Nella maglia rasata noi abbiamo il diritto del lavoro è praticamente liscio. Sul dietro del lavoro troviamo praticamente delle ondine. Queste ondine rappresentano praticamente i nostri ferri, sia a diritto che a rovescio. Quindi quando noi li andiamo a contare, andiamo praticamente a contare il nostro numero di ferri. Nel mio caso sono 24 ferri per 8 centimetri
e se li andiamo a contare, li andiamo appunto a contare in questo modo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Quindi se voi non volete stare troppo a contare, andate poi a ricontarvi questi e sapete quanti giri avete fatto praticamente in 8 centimetri, e poi li replicate per l'altra parte del top. Adesso andiamo a vedere come procedere. Allora, per iniziare appunto la lavorazione del collo, abbiamo bisogno di questo, diciamo, ferretto, mettiamolo in questo modo, per sistemare le maglie che non ci servono, perché andremo praticamente a lavorare inizialmente solo su una parte, successivamente proseguiamo sull'altra. Io in genere le faccio tutti e due insieme, però in questo caso andiamo a farlo prima su un lato e poi sull'altro, così non creiamo problemi. Allora, abbiamo anche bisogno, come abbiamo detto precedentemente, anche di un ferretto ausiliario per andare appunto a lasciare le maglie in sospeso quando andiamo a fare l'intreccio. Dunque, per prima cosa dobbiamo fare? Dobbiamo dividere il lavoro a metà, perché dobbiamo andare praticamente a cercare il centro del top in modo tale da poter fare appunto il nostro triangolo. Quindi nel mio caso, che ho 90 maglie, vado a centrare con un marcapunti la maglia numero 45 e vado a fare appunto la divisione. Adesso iniziamo. Allora, il mio vivagno non cambia, quindi vado a fare un rovescio e una maglia la passo. Vado a fare un diritto, prendo il ferretto ausiliario, trasporto 4 maglie sul ferretto, quindi 1, 2, 3 e 4, e le posiziono dietro il lavoro. Vado a fare un diritto, riprendo le maglie, le posiziono sul ferro di sinistra e le vado a lavorare in questo modo. Vado a prendere 2 maglie insieme a diritto ritorto, 2 maglie insieme a diritto ritorto, in questo modo. Proseguo adesso tutto a diritto fino ad arrivare alle ultime 8 maglie dal marcatore. Quindi vado tutto a diritto fino ad arrivare appunto alle mie 8. Qui abbiamo il marker e qui vado a contare 2, 4, 6 e 8. Quindi cosa vado a fare adesso? Vado a fare 4 maglie, quindi 1, 2, 3 e 4. Le posiziono dietro il lavoro, vado a fare un diritto, riprendo le maglie, le posiziono di nuovo sul ferro di sinistra e vado a lavorare 2 maglie insieme a diritto, 2 maglie insieme a diritto rovescio, ovviamente, quindi rivado a fare la stessa cosa che ho fatto all'inizio.
e resto appunto con 3 maglie, e queste 3 maglie le lavoro a diritto. Quindi vado a fare 1, 2 e 3. E questo è il primo pezzo. Adesso cosa vado a fare? Vado a togliere il mio marcatore e posiziono tutte queste maglie praticamente all'interno di questo ferro ausiliario. Allora, se non avete il ferro ausiliario, potete utilizzare tranquillamente un filo di lana, con un ago far passare tutte le maglie all'interno di questo filo e poi lo chiudete e le lasciate praticamente in sospeso, e quando vi serviranno praticamente le andate poi a riprendere. Quindi adesso posizioniamo tutte queste maglie all'interno di questo ferro che poi andrà in sospeso. Posiziono praticamente le maglie e le lascio andare perché tanto non mi servono. Giro il lavoro e il secondo ferro vado a fare praticamente tutte le maglie a rovescio. In questo modo. Quindi proseguo così fino alla fine del ferro. Arrivati appunto alla fine del ferro, continuo a fare tutto il ferro a rovescio. Il terzo ferro vado a farlo tutto a diritto. Ricordiamoci però sempre che abbiamo il vivagno, quindi un rovescio e una maglia alla passo, e tutto il resto del ferro lo vado a fare a diritto. Quindi proseguo in questo modo fino ovviamente alla metà, e quindi tutto a diritto fino alla fine. Quindi arrivo alla fine del ferro, vado a fare tutto il ferro a diritto, giro di nuovo il lavoro, quarto e ultimo ferro, vado a fare tutte le maglie a rovescio. E proseguo in questo modo fino alla fine. Quindi arrivati praticamente alla fine del ferro, continuo tutto a rovescio e ricomincio da capo. Quindi di nuovo ne facciamo un altro insieme, poi continuate da soli. Vado a fare allora il mio vivagno, un diritto e di nuovo 4 maglie dietro il lavoro sul ferretto ausiliario, vado a fare un diritto, riprendo le maglie, le posiziono sul ferro di sinistra e vado a lavorare 2 maglie insieme a diritto ritorto, 2 maglie insieme adesso sono un po' dura, aspettate, 2 maglie insieme a diritto ritorto. Proseguo dritta fino ad arrivare alle ultime 8 maglie, quindi vado tutta dritta fino alle ultime 8. Quindi arrivate alle mie ultime 8 maglie, quindi le contiamo 2, 4, 6 e 8. Cosa vado a fare? Ripetere quello che abbiamo ripetuto nel primo ferro. Quindi 4 maglie le porto sul ferro ausiliario, le lascio andare dietro il lavoro, vado a fare un diritto,
riprendo le maglie, le trasporto sul ferro di sinistra e vado a lavorare 2 maglie insieme a rovescio ritorto, cioè scusate, a diritto ritorto, non a rovescio ritorto, 2 maglie a diritto ritorto e 2 maglie insieme a diritto ritorto. In questo modo. E chiudo con 3 diritti, quindi 1, 2 e 3. E proseguo. Vado a fare tutto il ferro a rovescio, poi un diritto, un rovescio e ricomincio. Proseguite in questo modo fino a che non avete praticamente 7 barrette, mettiamole in questo modo. Quindi ne dovete avere 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 e 8. Non 7, 8, scusate. Quindi 2, 4, 6 e 8. Quando avete 8 barrette da questa parte e 8 barrette da questa, o perlomeno, nel mio caso è così, ma quando vi ritrovate con le 2 barrette vicinissime, praticamente, poi proseguiamo e vi faccio vedere come fare queste. Allora, arrivati praticamente al punto in cui appunto non possiamo più fare ulteriori barrette, diciamo, e quindi ulteriori diminuzioni, andiamo a farne una sola, cercando di farla appunto il più centrale possibile. Nel mio caso io sono rimasta con 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 maglie e quindi adesso andiamo a fare la barretta. Quindi dopo aver fatto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 barrette andiamo a fare quella più o meno centrale. Quindi come facciamo? Andiamo a fare 1, quindi un rovescio, una maglia gettata, cioè passata senza lavorarla, e questo è il mio vivagno. Quindi siamo a 2 maglie, 3 e 4 e vado a fare la barretta. Quindi prendo il mio ferretto ausiliario, trasporto 4 maglie sul ferro, dietro il lavoro, vado a fare un diritto, riprendo le maglie, le sposto sul ferro di sinistra e come al solito le vado a lavorare 2 maglie insieme a diritto ritorto e aspettate che la allargo perché questa è sempre più stretta, 2 maglie insieme a diritto ritorto e chiudo tutto a diritto. Proseguo ovviamente come al solito, vado a fare il secondo ferro a rovescio, quindi tutto a rovescio, ritrovo praticamente con 2, 4, 6, 8, 10, 11 maglie, quindi vado praticamente a eliminarne una e riporto le maglie a 10, quindi un rovescio, una maglia la passo, 1, 2, vado a fare 2 maglie insieme a diritto e chiudo il ferro ovviamente a diritto in questo modo. Vado a fare il rovescio ovviamente
e quando mi ritrovo di nuovo sul davanti vado a fare di nuovo un'altra linetta, un altro trattino. E come lo vado a fare praticamente questo trattino? Vado a fare il mio vivagno, una maglia, poi sposto 4 maglie sul ferro dietro, vado a fare un diritto, riprendo le maglie e le lavoro a diritto ritorto, come sempre. Quindi 2 maglie insieme a diritto ritorto. Qui devo allargare, ok. E chiudo le maglie ovviamente a diritto. Vado adesso a fare un rovescio, cioè tutte le maglie a rovescio, quindi e come mi ritrovo praticamente sul davanti vado a eliminare altre 2 maglie, cioè un'altra maglia, scusate, non 2. Quindi vado a fare il mio vivagno, 2 diritti, 2 maglie insieme a diritto e chiudo tutto a diritto e mi ritrovo con 2, 4, 6, 7 maglie. Quindi cosa faccio? Torno indietro, vado a fare tutto il ferro a rovescio, sul davanti del lavoro vado a togliere un'altra maglia, quindi vado a fare il mio vivagno, una maglia, 2 maglie le passo insieme, quindi 2 maglie insieme a diritto e chiudo tutto a diritto. In questo modo sono arrivata ad avere sul ferro praticamente 2, 4, 6 maglie e continuo praticamente a fare diritto e rovescio fino ad arrivare quindi alla fine della spalla. Perciò vado a fare appunto tutto a rovescio, e di nuovo tutto a diritto. Giro e proseguo in questo modo fino ad arrivare appunto alla fine. Andiamo adesso a riprendere tutte queste maglie e rimetterle appunto sul ferro. Allora, riposizionate appunto le maglie sul ferro, andiamo a prendere un filo nuovo e andiamo a lavorare adesso da questa parte, il seguito di questo praticamente. Quindi andiamo a fare 3 diritti, 1, 2 e 3. Tiriamo bene il filo, dopodiché facciamo al contrario, quindi prendiamo il ferretto ausiliario, spostiamo una maglia sul ferro ausiliario, questa volta sul davanti del lavoro, e andiamo a fare 2 diritti, cioè 2 maglie insieme a diritto ritorto, 2 maglie insieme a diritto ritorto, riprendiamo la maglia e andiamo a lavorare tutto a diritto fino alle ultime 8 maglie.
ok? Quindi si prosegue tutto a diritto fino alle ultime 8. Arrivati praticamente alle ultime 8, quindi 2, 4, 6 e 8, vado a portare una maglia sul davanti del lavoro, vado a fare 2 maglie insieme a diritto ritorto, 2 maglie insieme a diritto ritorto, riprendo la maglia e la porto sul ferro di sinistra, la lavoro a diritto e chiudo il ferro. Ovviamente questo è il mio vivagno, quindi una maglia la passo e una la mando a rovescio. Ok? Adesso giro praticamente il lavoro. Sul ferro di ritorno vado a fare tutte le maglie a rovescio. In questo modo. E proseguo così fino alla fine del ferro. Arrivati praticamente alla fine del ferro, andiamo a chiudere. Qui al massimo ci facciamo un nodino per tenere il filo. Giro il lavoro, vado a fare tutto il ferro a diritto, quindi lavoriamo praticamente uguale, identico all'altro pezzo che abbiamo già fatto. Quindi vado a fare tutte le maglie a diritto, quindi proseguo tutto a diritto fino alla fine del ferro. Quindi arrivati alla fine vado a fare il vivagno, chiudo, torno indietro e vado a fare tutte le maglie a rovescio. Quindi anche in questo caso alterniamo questi 4 ferri. Quindi tutte le maglie a rovescio. Chiudiamo anche in questo caso le maglie a rovescio, giro il lavoro e non faccio altro che ricominciare e quindi di nuovo ad utilizzare il ferretto ausiliario. Quindi anche in questo caso, come per questo, vado a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Ok? Quindi mi fermo praticamente a 2, 4, 6, 8 e poi facciamo questi due. Allora, avendo fatto appunto le 8 barrette e quindi le diminuzioni, adesso vado a fare quella centrale. Mi ritrovo con 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 maglie, quindi vado a fare praticamente allora 1, 2, 3 e 4. Prendo il ferretto ausiliario, sposto una maglia davanti, vado a fare 2 maglie insieme a diritto, 2 maglie insieme a diritto, ritorto, riprendo la maglia e vado a lavorarla a diritto e proseguo tutto il ferro a diritto e il mio vivagno. Adesso giro il tutto, vado a fare un rovescio, cioè tutto il ferro a rovescio, quindi
rigiro il lavoro, mi ritrovo sul davanti e vado praticamente 2, 4, 6, 8, 10 e 11, vado adesso a eliminare 2 maglie insieme a diritto, quindi vado a fare 2, 3, 4, 5, 6 e 7 le prendo insieme, 2 maglie insieme a diritto e proseguo con il mio vivagno, chiudo tutto diritto, giro il lavoro, vado a fare tutto a rovescio, mi ritrovo sul diritto del lavoro e devo andare di nuovo a fare l'altra barretta. Vado a fare la terza barretta, quindi 1, 2 e 3. Prendo il ferro ausiliario, sposto la maglia sul ferro ausiliario davanti al lavoro, 2 maglie insieme a diritto ritorto, 2 maglie insieme a diritto ritorto, sposto la maglia davanti sul ferro di sinistra, la lavoro a diritto, passo una maglia e vado a chiudere a rovescio. Adesso vado a fare il rovescio e abbiamo sul ferro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 maglie. Quindi sul diritto del lavoro vado adesso a fare tutto a diritto, quindi 1, 2, 3. Queste 2 maglie le prendo insieme a diritto e poi 1, 2 e 3. Abbiamo sul ferro 2, 4, 6, 7 maglie, quindi proseguo, vado a fare un rovescio, cioè tutte le maglie a rovescio nel ferro di ritorno, sul ferro davanti vado a togliere un'altra maglia in modo tale che resto sul ferro con 6 maglie, quindi vado a fare 1, 2 e 3, 2 maglie insieme a diritto e poi 1 e 2. Adesso proseguo alternando appunto diritto e rovescio, quindi tutto a maglia rasata, fino ad arrivare a centimetri. Proseguo per altri 6 centimetri circa e dopodiché vado praticamente a chiudere le maglie. Allora, top concluso, non ci resta che praticamente andare a cucire. Allora, adesso andiamo a vedere una cosa. Vi spiego brevemente. Dunque, quando noi andiamo a fare il vivagno che vi ho insegnato, si viene a formare appunto un rovescio da cioè tutte maglie a rovescio da questa parte, e le possiamo notare perché appunto ci sono delle piccole, diciamo, pallinette qua, e poi troviamo praticamente una linea lunga dove si formano queste V. Se guardiamo bene, ci sono praticamente queste V. Se noi apriamo praticamente queste
piccole V, andiamo a notare che ci sono praticamente delle maglie qua, ok? All'interno di queste V. Noi andiamo a cucire queste, in modo tale che da una parte e dall'altra sul diritto del lavoro, e andiamo praticamente a fare una cucitura invisibile. Quindi il filo qui c'era già perché io l'ho lasciato lungo, quindi è già collegato qua, quindi non faccio altro che andare a ripescare la prima maglia da questa parte, dove abbiamo appunto la linea lunga dove ci sono le V, e vado praticamente ad unire le due maglie, cioè le due canotte in questo caso, ok? Poi aspettate che abbasso un po' la telecamera così si vede meglio. Allora, sono partita da questa parte, sono arrivata qui, ritorno da questa parte. Quindi quando torno da questa parte riapro, cioè apro la V. Allora apro la V e tiro fuori questa, diciamo, questa linetta che c'è qui, aprendo la V. Quindi vado a cucire da questa parte, ok? Riprendo da questa, apro, tiro fuori praticamente l'altra V, cioè l'altra linetta che c'è all'interno della prima V, e vado a cucire. Torno di nuovo da questa, c'è l'altra V, apro, tiro fuori la linetta e vado a cucire. Torno da questa parte, apro, qui forse si vede meglio, tiro fuori questa linetta e vado a cucire. Poi andremo a tirare bene il filo e come vedete non si nota nulla poi. Quindi vado adesso di nuovo da questa parte. Se vi viene male lo potete fare anche da questa. Tirate fuori la V, cioè la linetta, scusate, non la V, e andate a tirare con il filo. Passo da questa parte, tiro fuori la linetta e passo il filo. Quindi vado ad aprire ogni V che c'è da una parte e dall'altra e tiro fuori la linetta e vado a passarci il filo. Riapro e proseguo così fino alla fine. Allora, arrivati praticamente alla fine, tiriamo non tantissimo, in modo tale che, come vedete, il lavoro viene totalmente lineare. Ok? Quindi da dietro, internamente, il lavoro si presenta in questo modo, quindi con... E se avete fatto giusto dovrebbe risultarvi questo. Ovviamente poi andiamo a chiudere, facciamo sparire totalmente il filo, perché non deve risultare, non si deve appunto vedere. Io qui vado a fare un nodino, lo taglio e vado a far sparire praticamente questo filo.
perché ovviamente non si deve vedere. Per cui cosa vado a fare? Vado a infilare praticamente questo anche intorno a queste cose, in modo tale che il filo sparisce, non si vede, lo tiro bene e lo posso tagliare. Il mio lavoro risulta essere praticamente perfetto. Adesso fate la stessa cosa per questa parte, cioè da questa parte, e il top praticamente è terminato. Il top, una volta terminato, si presenta in questo modo. Abbiamo cucito da questa parte, da questa, all'interno si presenta in questo modo e la parte ovviamente davanti e dietro sono praticamente uguali. Bene, il video è terminato, ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!